Ora tutti contro tutti sui jackhead Dai dai che siamo pronti, siamo pronti e carichi Belga Aiutami eh Tutti contro tutti Pronti con le armi e in azione Il primo è andato Oddio C'è No merda Ma dove mi ho messo? No sotto no Ma che cazzo è che mi ha usato? Mamma bastasi Dai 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 che l'ho visto Dove cazzo è andato? Dove cazzo è andato Non da dietro Oddio che paura che rischio No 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 Ma che cazzo è andato? Dai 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 U.A.V. in attesa di ordini U.A.V. alleato in arrivo Dove cazzo è andato? Approvvigionamento Approvvigionamento alleato in arrivo Colpo Colpo fulminante in attesa di coordinate Nemesis 1-1 in arrivo da sud fra 8 secondi Coordinate colpo Coordinate colpo fulminante in arrivo Tre nemici uccisi A.G.R. in attesa di ordini Ciao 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 dai buono U.A.V. pronto U.A.V. in arrivo U.A.V. in arrivo No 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 Cristo A.G.R. in attesa di ordini Ciao Super Ma bastaso A.G.R. in attesa di ordini No l'A.G.R. non lo uso è da checca A.G.R. in attesa di ordini Oddio Oddio non capisco più la mazza A.G.R. pronto Uo avvi nemico sopra di noi Oddio no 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 AGR pronto Uo avvi disturbo nemico sopra di noi Radar disattivato No criste dai Cosa sono ste figure di me AGR pronto AGR pronto Sì Muori bastazo Così si gioca cazzo Let's look Eh dai 30-12 ci può stare Tre colpi alla testa Fuck yeah Buono senza pieda mi è piaciuto Eh Eh io direi che a sto punto Nuketown È l'unica Tigrate a blu Perfect Buono dai Speriamo di fare un 30-10 fragmento Il titolo Con il titolo Speriamo di fare unного E' un'altra Tuttum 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 tutti, contro tutti. Signore, ricordate, veloci e aggressivi. Che cazzo? Che figlio di androcchia. Ma va avanti. Non si può essere così gay da mettermi. Guarda, guarda, dove mi sei nato da dietro il culo? Nooo, che sfiga, ce l'avevo dietro. Oh! Nooo, cazzo, che f***o. Mi ha fatto una scuola da scuola. Buono così da metto. Attenzione, uovi nemico in arrivo. Perché si abbassa, cazzo? Perfetto. Ahi, ciao! Uh! non si lascia a metà lo lavoro un bomber prestiamo un luogo dai spadroneggio l'ho vista io che mi lancia una bambina oh peccato esplome tutto e e e e e e e Ma no sta buon si inventi ma no se mi spacchi i coglioni E' il nemico sopra di noi No controller controller dai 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 Mi chiede al cazzo sta cosa Bello è una bella tripla ci sta adesso No merda No sono indietro Madonna questa corre con Oh l'ho visto l'ho visto Uovi il nemico sopra di noi Non è possibile Ma basta sta buon si inventi se mi ha rotto i coglioni Nooo Beh terzo Ma vedi me ne ha già uccidere me con questo Bella 22 Ciao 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 Ciao